Dio boia! Contesia, simpatia, porco Dio! Porco Dio! Madonna putana! Dio... Oh! Dio porco! Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane! Dio... E non si riesce a capire un cazzo! Dio schifoso can... Dio cane! Porco Dio! Vaffanculo, Dio porco! Vaffanculo! Aspetta che mi fermo un attimo, eh? Aspetta che mi fermo un secondo, eh? Ma che ho? Dio cane!